Forse non sentivi quelle bionde spighe mosse dal vento chiamare il tuo nome, mentre nei filari stretti del grano maturo la gramigna si innestava severa. In ogni chicco c'era un sussurro d'abbondanza e saggezza antica della terra, dono prezioso. Nei suoi fili d'oro intrecciati erano i ricordi, mosaico di povertà e ricchezza, nobile e pur umile pianta, parte di un tutto più grande, morire per dare nutrimento alla vita. Più forte era il silenzio, invernale imperativo che t'avvolgeva a novembre, come bozzolo predestinato a non schiudersi nella muta. Cos'hai pensato quando il peso del coraggio ti ha chiuso a chiave fuori dalla vita? Nei riccioli neri il tuo tempo è fissato eterno come il desiderio di verità che mai si piega alla menzogna. Forse fu per questo che arrivò la falce, simbolo di lotta che avevi come bandiera nel cuore rosso compagno, tramutata in dolore che scava a tagliare anche il tuo stelo senza alcuna pietà. Pasquale, non delle sole terre d'Andretta fosti il paladino e cantore, ma della bellezza che nelle parole diventa nitore di storie, poesie e di lungimiranze. Dorme il sud nel tuo sepolcro, rovente il sole si affatica, incapace di rianimarti. Rimane la scrittura a respirare per te.